piuttosto impegnativo, senza che siano, e spero che non lo sia mai, raggiunto l'impegno del 2022, però questo è un anno che si presenta, anche a fronte delle temperature che purtroppo stiamo vivendo quotidianamente, piuttosto impegnativo da questo punto di vista. Un'estate rovente con il costante pericolo di incendi, ben 379 interventi dei soli vigili del fuoco in tutta la regione dall'inizio dell'anno per domare i roghi boschivi di colture e sterpaglie, un numero che impressiona se si considera che è già superiore a quello degli interventi effettuati in tutto il 2025. È quanto emerge dal bilancio dell'attività presentato dalla Direzione regionale dei Vigili del Fuoco. Delle 379 operazioni di spegnimento, 207 a Udine, 90 a Pordenone, 45 a Trieste e 37 a Gorizia. Spesso gli incendi possono essere causati da disattenzione o mancanza di precauzioni. I cittadini sono chiamati ad avere atteggiamenti responsabili quando impegnano i nostri boschi o i nostri campi. Basta la ragionevolezza del comportamento per evitare che poi le cose degenerino. Rispetto poi al dolo, evidentemente ci sono altre problematiche. Infine è stato fatto il punto sull'ultimo grande incendio scoppiato a Trieste fra Gropada e Padriciano, in fiamme 22 ettari di bosco carsico. Oltre al grande lavoro per domare le fiamme e procedere alle bonifiche, la complessità maggiore ha riguardato la gestione della casa di riposo Ieralla, che ospita 112 anziani. Grazie al costante schieramento di operatori e mezzi è stato scongiurato lo sgombero della struttura. Le operazioni di bonifica proseguono, ancora un'incognita, la causa del rogo. Noi compiliamo delle relazioni progressivamente man mano che ci avvicendiamo sullo scenario di intervento. Poi è chiaro che ci saranno una relazione conclusiva. In questo momento siamo alle operazioni di quelle che noi chiamiamo di minuto spegnimento, ma forse è meglio dire di bonifica. A conclusione di queste potremo fornire tutti gli atti richiestici.